Giorno di riprendere tutte queste foto qua della panda Ciao Hai visto i blocchi? Questa è una roba... Solo dietro? Solo dietro, solo dietro Ciao Ciao Aspettate perchè qua c'erano bici che da spettacolo bisogna vederlo assolutamente Moonting! Cameroman Ci sono Aspetta aspetta però Proto Devo riprenderti bene No no va bene così Vieni Ecco a voi Proto Rovesci Barba by Cipi Una Proto Panda La grappa da dio Guardate come ne esce Aspetta Fabio Vieni Un po' più veloce e sei fuori Proto Mooting Siaale We are living in America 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 We are living in America Coca Cola il sfunze va Vai Barzo sei con noi Fai questo? Non c'è dietro? Niente Non c'è anche niente ma aspetta Fabio che ti riprendo da davanti e se è andato troppo tardi tieni tutto sterzato di qua graturia aspetta non te la fa? dici? se lo sai che se viene diritto così basta che viene diritto buono mica ci sta entrando la buca giusto quella madonna è un protomooding hai aperto una nuova strada rovesci aspetta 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 ah il rumore dei cingoli dicevo così no no ci sono entrato a sarsi le trovi no no ci sono entrato a sarsi le trovi aspetta rovesci che ti faccio il video no ma ti conviene stare face qua eh fagliela far dritta come abbiamo fatto quella lì buono vieni su io povero che protomooding che sei rovesci aspetta rovesci ha dei problemi con dei sassi nei freni o che occorreria sbagliato completamente strada no fermo fermo aspetta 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 vai ha aperto una nuova strada non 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 No, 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 no. Ah, cioè incredibile, spettacolo sempre di più. Eh, spettacolo. Ecco voi, Simone Roda, Roda Simone, detto anche protopampa. Guardate come si destreggia nel misto stradistico estremo Simone Roda, Roda Simone, detto anche protopampers. Troppo semplice, dai Osti. Ah, mi hai infilato, lui sa che tranquillo, piano piano, e lui dice cazzo senza roccio. E' un po' che lo trovo. Vai, vai. Pesavo per 6 minuti che è il perfetto. Sinceramente. No, non è fatica. Lo devi per su? Cosa?